Amen. Cantiamo il cantico Io mi arrendo ognuno in francese, J'abandonne tout. J'abandonne tout. Mi donne tout librement et je me confierai en lui, je vivrai dans sa présence. J'abandonne, j'abandonne tout, j'abandonne, j'abandonne tout, tout à lui mon sauveur béni, j'abandonne tout. Tout à Jésus j'abandonne, je me prosterne à tes pieds. Les plaisirs du monde oubliés, Jésus prends-moi maintenant. J'abandonne, j'abandonne tout. J'abandonne, j'abandonne tout. Tout à lui mon sauveur béni, j'abandonne tout. Tout à Jésus j'abandonne, fais-moi sauveur, tout à toi. Laisse-moi sentir ton Saint-Esprit, savoir que tu es pour moi. J'abandonne, j'abandonne tout. J'abandonne, j'abandonne tout. Tout à lui mon sauveur béni, j'abandonne, j'abandonne tout. Tout à Jésus j'abandonne, Seigneur, je me donne à toi. Remplis-moi de ta puissance sur moi, laisse tes bénédictions. J'abandonne, j'abandonne tout. J'abandonne, j'abandonne tout. Tout à lui mon sauveur béni, j'abandonne tout.
Tout à Jésus j'abandonne et je suis le feu sacré. Oh, la joie du salut parfait, gloire, gloire à son nom. J'abandonne tout, j'abandonne tout, tout à lui, mon Sauveur béni, j'abandonne tout. Incliniamo i nostri capi. Padre, ti ringraziamo ancora oggi per questo privilegio che abbiamo, Padre, di avvicinarci ancora al tuo trono, per poter lasciare questo culto nelle tue mani. Possa tu prendere sotto il tuo controllo l'atmosfera e che ogni parola che uscirà dalla mia bocca possa essere una benedizione che viene da parte tua per il tuo popolo che ascolterà questa predica. Padre, aiutaci sul cammino, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Prendiamo la Bibbia, leggiamo nel libro di Matteo 24, dal versetto 1 al versetto 2. E come Gesù usciva dal Tempio e se ne andava, i suoi discepoli gli si accostarono per fargli osservare gli edifici del Tempio. Ma egli risposte loro: le vedete tutte queste cose? Io vi dico in verità, non sarà lasciata qui pietra sopra pietra che non sarà diroccata. Amen. Oggi parleremo di un piccolo soggetto e domenica torneremo sulle trombe. Parleremo della settima tromba, che per gli ebrei è la settima tromba, ma che per noi è il settimo sigillo. E la settima tromba e il settimo sigillo presentano la stessa persona, che è un personaggio unico, che è Giuseppe, che quando la Bibbia dice che quando Giuseppe viene, cioè Cristo, il nostro Salvatore, il deserto fiorirà e ogni ginocchio si piegherà. Parleremo di queste cose qua nella settima tromba. E sappiamo che l'apertura dei sigilli ci ha dato grande soddisfazione, anche perché l'apertura dei sigilli ci fa vedere tante cose. Il fratello Branham dice che il settimo sigillo, il suo quando è stato aperto, voglio leggere questo qua prima di entrare nel mio soggetto, perché voglio leggere un po' per vedere, per dimostrare un po' come Satana non può abitare nell'uomo. Leggiamo il settimo sigillo, paragrafo 231. Noi dobbiamo ricordare che questo settimo sigillo è la fine del tempo di tutte le cose. Dunque il settimo sigillo è la fine di tutte le cose, proprio così. Le cose scritte nel libro settuplicemente sigillato, che sigillava il piano della redenzione, sin da prima della fondazione del mondo, finisce in ogni parte. Esso è la fine. Esso è la fine di un mondo, un travaglio. Dunque il settimo sigillo mette fine a un mondo in travaglio. Esso è la fine di una natura in travaglio. Esso è la fine di ogni cosa. Lì dentro c'è la fine delle trombe. Dunque nel settimo sigillo c'è la fine delle trombe. Esso è la fine delle coppe. Il settimo sigillo mette fine alla fine delle coppe. Dunque esso è la fine della terra. Esso è perfino la fine del mondo. Dunque il settimo sigillo è la fine della terra. E tutti noi sappiamo che il settimo sigillo è aperto, dunque siamo alla fine della terra. Ma mi direte, ma fratello Frank, vediamo ancora la terra.
quello che gli occhi umani vedono non è quello che gli occhi di Dio stanno vedendo. Ok? Il tempo finisce, così dice la Bibbia. Matteo, il settimo capitolo, voglio dire Apocalisse, il settimo capitolo, il 10° capitolo, dal versetto 1 a 7, il tempo finisce. L'angelo dice il tempo non sarà più. E questo è nei giorni in cui deve accadere questa grande cosa. Ogni cosa finisce in questo tempo. Alla fine di questo settimo sigillo, notate, esso è la fine dell'epoca della Chiesa. Tutti noi sappiamo che il settimo sigillo è stato aperto. Ok, esso è la fine del settimo sigillo. Esso è la fine delle trombe. E dunque le trombe sono già suonate, quello che le trombe devono rivelare sono stati rivelati. Quando abbiamo predicato sulle trombe abbiamo preso la prima, la seconda, la terza tromba. Se voi leggete fino alla quarta, voi vedrete che gli avvenimenti che sono stati sotto primo, secondo, terzo e quarto trombe sono delle grandine, il fuoco, tutto, e vedete che è Dio che sta liberando Israele dalla schiavitù in Israele. Se voi leggete l'Antico Testamento, voi vedete che le piaghe con cui Mosè aveva colpito l'Egitto, e c'erano delle gradine, fuoco, tutte queste cose qua che hanno colpito l'Egitto affinché Israele possa uscire. E William Branham ci fa capire qui che le stesse cose ne vengono qui nelle trombe di Apocalisse 8 fino a Apocalisse 11, che tutto questo avvenimento è per liberare Israele dall'Egitto spirituale che è il mondo oggi. Perché voi vi ricordate che quando Tito è andato in Israele, ha distrutto Israele, ha mandato gli ebrei in tutti gli angoli della terra, che sarebbe oggi l'Egitto spirituale. E per questo che sotto la quinta e la sesta tromba abbiamo avuto la prima e la seconda guerra mondiale, che doveva spingere Israele per ritornare nella sua patria. Dunque la settima tromba presenta un personaggio, Giuseppe, il loro fratello, lo riconoscono in Egitto, che dà loro il grano, e questo risveglio di grano lo andranno a raccontare a Giacobbe, il loro padre Israele, e il suo cuore si salta di gioia e dice: voglio vedere Giuseppe. E Israele si è spostato per andare in Egitto per vedere Giuseppe, ha visto il segno del Messia. E William Branham dice: basta che un solo rabbino lo dice amen e tutto Israele è salvato. Ogni cosa finisce in questo tempo. Alla fine di questo settimo sigillo, notate, esso è la fine dell'epoca della Chiesa. Quando avevamo detto che le epoche della Chiesa sono finite, la gente ci ha detto no, è falsa dottrina. Oggi tutti i pastori nella loro Chiesa dicono l'epoca della Chiesa sono finite. No, era già finito da tempo. È già finito da anni fa. Ok? Esso è la fine del settimo sigillo. Esso è la fine delle trombe. Esso è la fine delle coppe e perfino termina l'introduzione del millennio. Quello è sul settimo sigillo. Esso termina anche l'introduzione del millennio. Tutte queste cose qua le abbiamo studiate tante volte. Ma il mio soggetto oggi, voglio leggere un passo scritturale, un po' nelle 7 epoche. Voi avete visto che Gesù, uscendo dal Tempio, ha fatto notare, i suoi discepoli gli hanno fatto notare la bellezza del Tempio, come il Tempio di Gerusalemme era bello. E Gesù, rispondendo ai suoi discepoli, dice a loro: no, qui non rimarrà pietra sopra pietra che non sarà, come l'abbiamo letto poco fa. Lo voglio riprendere bene la parola giusta. E come Gesù usciva dal Tempio e se ne andava, i suoi discepoli gli si accostarono per fargli osservare gli edifici del Tempio. Ma egli rispose loro, Gesù risponde loro gli facevano vedere la bellezza del Tempio, come i loro padri hanno fatto un'opera gigantesca, bellissima, che la gente viaggia da lontano per venire a contemplare quel Tempio. E Gesù dice, Gesù rispose, le vedete tutte queste cose?
io vi dico in verità, non sarà lasciata qui pietra sopra pietra che non sarà diroccata. Gesù ha detto a loro, vedete questo? Non sarà rimasta pietra sopra pietra che non sarà distrutta. E che cosa significa questo, fratello Branham? Prima di leggere nelle 7 epoche, vediamo come l'ha interpretato fratello Branham questo. William Branham dice qui, scusate che prendo, è nel primo sigillo, è il primo sigillo che lo prendo, paragrafo 77. No, Dio nasconde se stesso e si rivela nella semplicità. E fratello Branham interpreta quello che Gesù ha detto qui. Dal paragrafo 76, Branham dice, e ora a Davide non fu permesso di costruire il tempio. Sto buttando un po' di seminaria questa sera, così poi tutte queste cose qua le raccogliamo per fare un soggetto. Gesù e i suoi discepoli gli hanno fatto notare il tempio di Salomone. È Salomone che ha costruito il tempio. Davide voleva costruirlo, ma non gli è stato concesso da Dio di farlo. E ora, paragrafo 76, Dio si nasconde e si rivela nella semplicità. William Branham dice, e ora a Davide non fu permesso di costruire il tempio, lui non poteva farlo. Però egli disse, io susciterò della tua progenie ed egli edificherà il tempio e quel tempio sarà un tempio perpetuo. Egli avrà il controllo. Salomone è figlio di Davide nel naturale. Salomone è figlio di Davide nel naturale. Dal suo vigore naturale edificò una casa al Signore in tempio. Tutti noi abbiamo saputo parlare del tempio, sentito parlare del tempio di Salomone. Salomone è figlio di Davide, l'ha fatto. E la Bibbia dice che le pietre sono state tagliate da diverse parti e sono portati lì e sono messi uno sopra l'altro e abbiamo avuto il tempio, bellissimo tempio. La regina di Saba ha fatto un lungo viaggio per venire a vederlo. Ora Gesù Cristo, quando è venuto, i suoi discepoli gli hanno detto, ma Gesù hai visto come questo tempio è bello? E Gesù rispondendo loro dice, non rimarrà qui pietra sopra pietra che non sarà diroccata. Vuole dire che quel tempio che noi vediamo la bellezza, che loro contemplavano la bellezza e dicevano che è bello, Gesù lo guarda e Gesù dice non rimarrà pietra sopra pietra su questo tempio, sarà distrutto. Che cosa significa quella parola Gesù? Paragrafo 76. Gesù dice, ma quando la vera progenie di Davide venne, il figlio di Davide, egli disse loro che sarebbe venuto in tempo in cui non vi sarebbe lasciata pietra sopra pietra di quel tempio. Però, ora vediamo perché l'ha detto, però cercò di indicare loro un altro tempio. Dunque lui stava dicendo a loro il tempio di Salomone non è niente, quello sarà tolto. E Branham dice lui stava dicendo quella parola perché stava facendo vedere loro un altro tempio che è meglio del tempio di Salomone, che è meglio di quello che Salomone ha costruito. E paragrafo 78 dice Giovanni il rivelatore nel libro di Apocalisse vide questo tabernacolo. Dunque Giovanni ha visto questo tabernacolo. Apocalisse 21, egli vide il nuovo tempio venire, scendere giù dal cielo. Dunque il nuovo tempio non è più un tempio di mattone. È per questo che domenica dicevo che è una grande vergogna dire che il figlio di Davide, Giuseppe Branham, sta costruendo il tempio del Millennium a Jeffersonville. No, fratello, non è questo. È per questo che i fratelli devono ritornare in loro stessi e mettere da parte l'estremismo e il fanatismo per guardare nella parola. Ma quando la vera progenie di Davide venne, figlio di Davide, egli disse loro che sarebbe venuto in tempo in cui non vi sarebbe lasciata pietra sopra l'altra di quel tempio, però cercò di indicare loro un altro tempio. Un altro tempio. E qual è questo l'altro tempio?
Giovanni, rivelatore nel libro di Apocalisse, vide questo tabernacolo, Apocalisse 21, e li vide il nuovo tempio venire, scendere giù dal cielo, adornato come una sposa era adornata per suo marito. E una voce del tempio disse: allora il nuovo tempio non è più un tempio di mattone, ma è un tempio che scende dalla gloria, la sposa di Cristo. E l'abbiamo letto nell'insegnamento, abbiamo dimostrato che la nuova Gerusalemme, come ha detto il fratello Branham, è la sposa. L'ho letto qui quando facevo l'insegnamento, non so se riesco a trovarlo, lo leggiamo di nuovo. Vediamo un po' se l'ho preso qui. Lo leggiamo di nuovo. No, non è qui. È un po' difficile, non l'avevo preparato. Se riesco a prenderlo, lo voglio leggere, ma non è facile per me ora prendere. Non ho la mano, il computer non mi dà la mano per fare tutto quello che... Ok, comunque l'ho letto nel mio insegnamento dell'altra volta. Dunque, Giovanni rivelatore nel libro di Apocalisse vide questo tabernacolo, Apocalisse 21, e li vide il nuovo tempio venire, scendere giù dal cielo, adornato come una sposa era adornata per suo marito. E una voce del tempio disse: ecco il tabernacolo di Dio è con gli uomini. Dunque la sposa è il nuovo tabernacolo, è il nuovo tempio. Non sono mattoni con sedie dentro, no. Ok? E Dio sarà con loro ed essi asciugherà tutte le lacrime degli occhi e non ci sarà più fame né più dispiacere. In quel tabernacolo non ci sarà più fame. E quando diciamo che non c'è più fame, i fratelli pensano che è pasta al forno o formaggio o mozzarella. No, perché l'anima non mangia il pane e pasta al forno. L'anima mangia la parola. E per questo che William Branham dice che ognuno si siederà sotto il suo figo e mangerà tranquillamente. Ok? E si asciugherà tutte le lacrime degli occhi. E non ci sarà più fame, né più dispiacere, né più dolore, né morte, poiché le cose di prima sono passate. Dunque, vedete, quando Gesù diceva che non rimarrà pietra sopra pietra che non sarà diroccata, stava puntando il loro sguardo, stava togliendo il loro sguardo dal tempio, mattoni e cemento, per portarlo sul vero tempio che è il corpo di Cristo, cioè la sposa e la nuova Gerusalemme, che scende dalla gloria, non fabbricate dai uomini, non fabbricate dalle dottrine di un pastore, allungate le glorie, ma è Cristo che vi façona, che fa le cose correttamente. Voi siete il tabernacolo di Cristo tramite l'insegnamento profetico. Ok, allora abbiamo visto che Satana sapeva questo. Satana sapeva che Dio non vive nei mattoni. Satana sa che quello che ha fatto Salomone è solo un simbolo della vera cosa. Siamo noi oggi che pensiamo che i 4 muri con 2000 sedie o 4.000 sedie dentro sono il tabernacolo del millennio. Queste sono le grandi sciocchezze che i fratelli stanno raccontando nel messaggio. Ma il vero tempio noi sappiamo che è il corpo di Cristo. E per questo che è stato predicato da Paolo, voi dovete discernere il corpo di Cristo, perché molti, non avete avuto il discernimento del corpo di Cristo, hanno preso tante malattie, perché parlare contro un fratello Frank o un fratello Juan o una sorella Brenda o un fratello Ariel, che sono il corpo di Cristo, parlando o fare qualcosa contro di loro, state facendo qualcosa contro Cristo, perché Cristo è in loro la speranza della gloria. È lì che le malattie e tante brutte cose avvengono. Ok, allora Salomone, che cosa faceva Gesù? Egli ha fatto che cosa? E fratello Branham va più avanti, scende nel paragrafo 79. Allora il vero figlio di Davide, come vedremo in queste lezioni che seguono in questa settimana,
verrà poi al suo tempio, il tempio di Dio, il vero tabernacolo, che gli è andato via a costruire ora. Gesù, quando era sulla terra, aveva detto: io me ne vado, io per prepararvi nella casa di mio padre ci sono molte dimore. Quando parleremo sulla casa, nella casa di mio padre, vi faremo. Branham dice: non sono case in mattoni, ma egli è andato a preparare dei corpi. È per questo che Paolo dirà: quando io esco da questo corpo c'è un altro che mi aspetta, perché Gesù l'ha costruito. Sono dei corpi, il corpo glorificato. Ok? Allora il vero figlio di Davide, come vedremo in queste lezioni che seguono in questa settimana, verrà poi al suo tempio, il tempio di Dio, il vero tabernacolo che gli è andato via a costruire ora. Poiché gli dice in Giovanni 14: nella casa di mio padre ci sono molte dimore e io andrò. Cosa voleva dire con questo? È già preordinato e io andrò a preparare un luogo per voi e ritornerò per raccogliervi. Dunque, noi sappiamo, e naturalmente sappiamo, che sarà nella grande epoca che viene, il vero seme di Davide prenderà il trono, cioè Gesù Cristo, e la regnerà sulla Chiesa, qual è la sua sposa, nella casa con lui e sopra le 12 tribù per tutta l'eternità. Ok? E allora questo qua Satana lo sa. Siamo noi che non sappiamo. Sono i fratelli che non riescono a capire che i 4 muri che abbiamo non sono la casa di Dio, no. Un tabernacolo con 20.000 sedie non è questo il tempio, perché il tempio del millennio, se voi leggete la 70 settimane di Daniele, seconda parte, come si chiama? Non le istruzioni, mi sembra non le istruzioni di Gabriele a Daniele, ma i 6 propositi della visita di Gabriele a Daniele. Fratello Branham dice: il luogo santissimo che devono ungere, che sarebbe il tabernacolo del millennio, è la sposa di Cristo. Leggete gli opuscoli. Vi ho sempre detto: leggete gli opuscoli, lasciate stare il fanatismo e l'estremismo e considerate la parola. Perché come l'hanno fatto gli apostoli prima di noi, loro hanno considerato l'adempimento delle profezie, non le fiction. Le ripeto queste cose qua affinché entrano correttamente. Salomone, Satana lo sa, ma Satana sa che lui non può abitare nell'uomo, perché l'uomo è il tempio di Dio. L'uomo è stato creato per essere il tempio di Dio. L'uomo è stato creato per essere il vero tabernacolo di Dio. E questo Satana lo sa dall'Eden. Prima lo sa. Voi dite: è per questo che Giacomo dice: voi credete che Dio esiste? Anche Satana crede e trema. Dunque tante cose Satana le sa. Ma che cosa abbiamo letto nell'Eden di Satana? Lui vi mette un po' di imbroglio per portarvi fuori dalla via corretta. Ok? Leggiamo qualcosa nelle sette epoche per concludere, perché ho detto ma andremo un po' di cose un po' qua e là. Notate che cosa dice fratello Branham qui, nella pagina 95 delle 7 epoche. William Branham dice questo. Ok. Ora, perché questo doveva essere così? Perché la progenie del serpente doveva avvenire in questo modo? L'uomo fu creato per Dio. William Branham dice: l'uomo fu creato per Dio. L'uomo fu creato per Dio. Lo rileggo. Ora, perché questo doveva essere così? Perché la progenie del serpente doveva avvenire in questo modo? L'uomo fu creato per Dio. L'uomo doveva essere, sto leggendo qui, l'uomo, e poi scenderemo. Ora, perché doveva essere così? Perché la progenie del serpente doveva avvenire in questo modo? L'uomo fu creato per Dio. L'uomo doveva essere il tempio di Dio, il luogo del riposo di Dio, tra parentesi lo Spirito Santo, il luogo del riposo di Dio, tra parentesi lo Spirito Santo, era l'uomo, il tempio. Dio è spirito
E una volta è entrato nel suo vero tempio, e che è Gesù, è il tempio di Dio. Dunque il luogo di riposo di Dio, lo Spirito Santo, cioè lo Spirito Santo non vive nei mattoni, ma vive nella statura di un uomo perfetto, cioè nell'uomo. E William Branham dice che Gesù è morto, ha versato il suo sangue per rendere possibile questo mio ministero. Perché abbiamo dimostrato che quando il maschio è ucciso, il suo sangue viene versato sulla femmina ed è la femmina che porta il sangue in giro. E quando prendete la colomba bianca, 2 colombe bianche, uno maschio, una femmina, e che il maschio viene ucciso e che il sangue viene versato sulla femmina, e allora la colomba cambia colore, diventa tutto di sangue e comincia a volare, e chiunque si trova nel raggio del sangue è salvato. Dunque chiunque è eletto, è predestinato, sarà chiamato dal sangue che portava in giro William Marion Branham. Per questo che ha detto: ho fatto 7 volte il giro del mondo, perché è scritto nella Bibbia che il Vangelo sarà predicato a tutta la creazione. E Branham ha fatto tutti i continenti, Lutero non ha fatto tutti i continenti, Wesley non ha fatto tutti i continenti, Paolo no, ma Branham ha fatto tutti i continenti per portare questa cosa qua dappertutto. Ireneo si è fermato solo in Francia. Dunque, leggiamo, ora perché doveva essere così? Perché la progenie del serpente doveva venire in questo modo? L'uomo fu creato per Dio, l'uomo doveva essere il tempio di Dio, il luogo del riposo di Dio, il luogo del riposo di Dio. Lo Spirito Santo era l'uomo, il tempio. Atti 7, 46 a 51. Il quale trovò grazia davanti a Dio e chiese di poter trovare una dimora per il Dio di Giacobbe. Fu invece Salomone quello che gli edificò una casa. Qui è il discorso che Stefano ha fatto davanti ai farisei, gli increduli dell'epoca, e le abbiamo ancora oggi. E per questo, perché gli increduli dell'epoca di Stefano pensavano che il tempio di Salomone è il vero tempio e lo accudivano in tutti i modi. Come oggi i fratelli ci stanno facendo vedere un edificio a Jeffersonville per dire che è il tempio, che Giuseppe è figlio di Davide. Tutte queste cose qua le scrivono su internet ogni giorno e lo credono davvero. Ho incontrato dei fratelli in Italia che mi hanno detto al telefono che Giuseppe è figlio di Davide e Salomone che deve costruire il tempio. Ma hanno già letto correttamente queste cose qua, le dobbiamo distruggere, perché William Branham dice la mia missione è di uccidere il serpente, e quando vediamo un serpente che gira lo dobbiamo uccidere subito. Ok, lo rilego. Ora, perché doveva essere così? Perché la progenie del serpente doveva venire in questo modo? L'uomo fu creato per Dio, l'uomo doveva essere tempio di Dio, punto. Il luogo del riposo di Dio, tra parentesi, lo Spirito Santo, Dio, lo Spirito Santo, era l'uomo, il tempio. Atti 7, 46 a 51. Il quale trovò grazia davanti a Dio e chiese di poter trovare una dimora per Dio di Giacobbe. Fu invece Salomone quello che gli edificò una casa. Ma l'Altissimo non abita in templi fatti da mani d'uomo, come dice il profeta. L'Altissimo non può abitare in un tempio fatti da mani d'uomo. Gli embroi che Satana ha fatto, ha scavato nella terra, mattoni, tutte queste cose qua, fanno delle sedie e Dio abita lì? No, Dio non abita. Abbiamo già superato quella epoca. Abbiamo già superato quella epoca. Oggi io lo voglio stendere ancora un po' più avanti. Ho una sorella con la gonna lunga. Il pastore dirà: tu sei il tempio di Dio, c'è la gonna lunga, c'hai questo. Anche questo è stato una costruzione umana. Non deve essere una sorella che si veste secondo quello che pensa il pastore, o si tiene i capelli come, o un fratello che va in chiesa e lui pensa e lui vive secondo quello che il pastore pensa di lui. Se il pastore gli dice tutto va bene, allora lui pensa che questo è il tempio vero di Dio. Questo pure è falso, perché William Branham dice: le cose le dovete fare
solo se avete qualcuno dentro, lo Spirito Santo dentro che vi convince. Ma se lo fate perché il pastore l'ha detto, e questo vivete la vostra vita cristiana per piacere al pastore, siete già in inferno. Perché deve essere secondo, dovete avere nel vostro essere interiore l'ispirazione divina, l'uomo interiore che vi convince delle cose. Non deve essere la convinzione o l'imposizione, o lo fate, vado in chiesa, o mi metto le gonne lunghe, secondo la visione del pastore. Se lo vivete secondo la visione del pastore, siete in inferno. Ok? Ma l'Altissimo non abita in templi fatti da mani d'uomo, è per questo che le sorelle costruite secondo il modello di un pastore, secondo il modello di un fratello perché lui ti dice le cose, sì, amen, lo dice amen al fratello perché il fratello lo dice, vuole dire che tu sei santo secondo i principi di questo fratello, ma non deve essere così, deve essere secondo i principi dello Spirito Santo. Queste cose qua le approfondiremo ancora un po' di più. Ma dice, l'Altissimo non abita in templi fatti da mani d'uomo, come dice il profeta. Il cielo è il mio trono e la terra è lo sgabello dei miei piedi. Quale casa mi edifichereste voi, dice il Signore, o quale sarebbe il luogo del mio riposo? Non alla mia mano ho fatto tutte queste cose, uomini dal collo duro e incirconcisi di cuore e di orecchi. Voi resistete sempre allo Spirito Santo, come oggi fanno ancora, resistono sempre allo Spirito Santo, trovano sempre qualcosa di naturale, aspettano un Gerusalemme naturale che scenderà a Gerusalemme lì, aspettano un cavallo bianco naturale, e incirconcisi è duro, voi resistete sempre allo Spirito Santo, come fecero i vostri padri, così fate anche voi. Questo Satana l'ha sempre saputo. Dio abitare nell'uomo, Satana l'ha sempre saputo. Pure lui vorrebbe abitare nell'uomo allo stesso modo come lo fa Dio. Vedete? Satana pure vuole abitare nell'uomo come lo fa Dio. Ma questo diritto Dio l'ha riservato per se stesso. Solo Dio può abitare nell'uomo, Satana no. William Branham dice questo diritto, Branham dice qui, ma questo diritto di abitare nell'uomo, Dio l'ha riservato per se stesso. Satana non può farlo. Branham dice questo diritto di abitare nell'uomo, Dio l'ha riservato per se stesso. Satana non può abitare nell'uomo. Mi direte, ma fratello Frank, è Legione, è Maria de Magdala, e tutti i diavoli che cacciano via dei uomini? Vi dimostreremo che quelli là non erano uomini. Branham dice che Satana non può abitare nell'uomo. Ma in che cosa può abitare? In che cosa Satana può abitare? Poi mi fermo. Poi queste cose qua le approfondiremo. Ho detto oggi mando un po' di idee così, un po' di soggetto in aria. Solo Dio appare in carne umana. Satana, Branham insiste qua, Satana questo non lo poteva e non lo può fare. Egli non ha alcun potere creativo. L'unico modo per Satana di compiere ciò che voleva fare era di entrare nel serpente in Eden, allo stesso modo in cui egli entrò nei posci di Gadara tramite gli spiriti maligni. Dio non entra negli animali. Dio negli animali non entra. Ora potete capire perché Gesù ha predicato la nuova nascita, perché la prima nascita è falsa. Nasciamo come delle bestie, degli animali. Dio non entra negli animali, Satana sì, e lo vuole per adempiere i suoi fini. Dunque, vedete, il tempio è stato sempre l'uomo. E nel terzo Esodo diventa ancora più chiaro, già nel secondo Esodo il sistema è cambiato. Ho sempre detto, capire male la parola tempio ha mandato tante persone in inferno e oggi stiamo facendo la stessa cosa. Che Dio possa benedirvi. È un piccolo soggetto. Domenica andremo avanti a parlare della settima tromba, ma quello che ho detto qui stasera è un soggetto che ho portato così
per ricordare alcune cose, per portare i fratelli a mettere l'occhio su alcuni soggetti che fratello Branham ha studiato nei libri, ha lasciato per noi, e che Dio possa benedirvi ancora. Inchiniamo i nostri capi. Padre Celeste, ti vogliamo ringraziare ancora una volta per questo privilegio che abbiamo avuto di ascoltare la tua parola. Possa tu benedire i miei fratelli e sorelle, e che la tua mano potente e la tua pace possa essere con ognuno di noi, nel nome di Gesù Cristo. Amen.